Musica Quattro, tre, due, uno Andiamo a centro sinistro in ritarda Destra due più a pretaglia In sinistra tre più vai In destra vai 50 Sinistra tre Sinistra tre In destra vai 150 Alla casa sinistra due gira Apre infine Due gira apre infine In sinistra quattro più In destra quattro chiude tre infine Questa chiude tre aspettala In sinistra quattro meno In tornantone destro apre Tornantone destro e apre 30 Imposta destra quattro sfiora In ritarda sinistra tre più Tre più In destra quattro sfiora e apre In sinistra quattro più lunga vai 500 Accenno sinistro su dosso e frena frena Palo destra tre più taglia Tre più taglia Subito sinistra vai 50 Destra quattro meno taglia Rottaie In ritarda sinistra tre taglia E subito destra due più veloce Due più veloce Accenno destro in imposta Sinistra vai sfiora In destra vai In accenno destro Accenno destro ancora 100 Là in fondo Accenno sinistro Subito destra Tre meno sacrifica E poi frena frena Abiri destra due gira lunga Due gira lunga 50 Torna Antone sinistro Torna Antone sinistro 100 Chicane entri destra Chicane entri destra In sinistra due più E poi al verde Torna Antone sinistro In destra tre più vai E subito torna Antone destro Ritardalo Tardalo In sinistra due più Forse taglia E ritarda destra Quattro meno Quattro meno In destra tre Diventa due taglia Occhio questa Ok In Torna Antone sinistro In ritarda Sinistra quattro Chiude due più apre Tardala che chiude 100 Accenno destro in accenno sinistro Poi 150 Lai in fondo Cartello Destra tre lunga Tre lunga Al ponte Chiude sfiora Chiude sfiora Occhio questa che stronza Chiude sfiora qua 50 Destra quattro meno In sinistra quattro vai In ritardala Poi Sinistra tre Sinistra tre In destra tre meno Occhio esterno Occhio a questa che stronza In sinistra In sinistra quattro vai E Torna Antone sinistro Guarda il taglio Lascia stare Ok Destra quattro lunga vai Quattro lunga vai In sfiora Sinistra quattro taglia In destra tre lunga gira Chiude in mezzo Tre lunga gira Occhio a questa che è stupida Tiena tutta Tenere Tieni Al vuoto Sinistra Tre meno taglia Tre meno taglia In sfiora Destra tre più Occhio a questo In sinistra quattro meno In destra due più Taglia Due più Taglia In ritarda Sinistra due sfiora e apre Cento Ritarda Destra due più sfiora Due più sfiora In sinistra vai In ritarda Sinistra due più sfiora Bene largo Due più sfiora In accenno destro Sconnesso Trenta Destra due più taglia Due più taglia E poi Trenta Ritarda la bene Al cartello In versione sinistra Leva Sinistra vai Pela Cinquanta Sale In destra Quattro più vai Preciso qua Poco sterzo Quattro più vai In sinistra Tre meno Tieni lunga Tre meno Trenta Occhio questa Destra Tre meno Tre meno Cinquanta Sudosso Shikan entri destra Shikan entri a destra E poi Destra Tre stretta Occhio all'interno Occhio qui Cento Rotti Destra Quattro Chiude Tre meno Meno lunga Taglia Queste stronze Sbalza fuori In sinistra Tre più Tre più E sinistra Vai sali In destra Tre più rotto Interno Tre più In sinistra Due più Due più In sinistra Quattro Chiude Tre meno Chiude In destra Quattro Diventa Tre lunga Rotta E Viri Sinistra Due lunga Gira Due lunga Gira Lunga Lunga In accenno In sinistra Veloce Taglia In accenno In destra Quattro Lunga Lunga Rotto Interno Quattro Lunga Lunga Rotto Interno 50 Sinistra Tre meno Sudosso Tre meno In destra Taglia Vai In accenno Sinistro In destra Quattro Taglia In sinistra Tre più E occhio Destra Tre meno Taglia Rotto Interno Tre meno Taglia In destra Tre meno Taglia In sinistra Quattro Chiude Paletto In accenno Destro E occhio Sinistra Tre meno Taglia Occhio qua Tre meno Taglia Destra Quattro Chiude Taglia In sinistra Quattro Occhio eh E accenno Destro Sinistra Tre più Taglia Sporca In occhio Destra Due Più Impostala bene Subito Accenno Sinistro Sul dosso 150 Là in fondo Destra Tre più E subito Molta attenzione Destra Due Due apre E allarghi bene Due apre E qua Chiude tre più Infine Trecento a vista Destra Tre su dosso Attenzione Tre su dosso Attenzione In sinistra Tre più In destra Vai Trenta Destra Più Su dosso Tieni Destra Due Più In sinistra Tre più Lunga Apre Infine Tre più Lunga In sinistra Quattro Vai 50 Accenno Destro Forse Taglia E accenno Destro Subito Sinistra Tre meno Sacrifica In Destra Due Più Lunga Taglia Destra Due Più Lunga Taglia In sinistra Quattro Chiude Tre meno Su dosso Chiude Tre meno Occhio Sfronza Accenno Sinistro In accenno Destro Taglia In accenno Sinistro In occhio Sporco Destra Quattro Diventa Tre meno Tre meno E molta attenzione Piano qua Inversione Destra Sporca Sinistra Quattro In imposte Sfiora Destra Tre più Subito Sinistra Tre Tre più Subito Sinistra Tre In destra Quattro Meno In sinistra Tre Subito Ritarda Destra Due Sfiora Apre Destra Due Sfiora Apre In sinistra Quattro Sfiora Apre In accenno Sinistro In sinistra Quattro Vai E al secondo Mere Destra Tre più Sfiora Apre Tre più Sfiore Apre In sinistra Quattro Sfiora Vai In sinistra Quattro Sfiora In destra Tre Quattro Sfiora In destra Tre In accenno Sinistro Ritarda Destra Due Apre Due apre in sinistra 4 lunga in destra 4 destra 4 in sinistra 4 e tieni sinistra 3 in retarda destra 2 più taglia tarda 2 più in sinistra vai in accenno destro in sinistra 4 meno in destra 4 meno e subito destra 2 più 2 più dietro eccola qua in accenno sinistro 50 inversione sinistra albiri leva occhio in uscita stringe accenno destro in destra 3 e alla pianta destra 3 più 3 più e al vuoto occhio tornante sinistro largo occhio è occhio staccata 50 destra 2 più taglia scivola 2 più taglia scivola in accenno sinistro scivola in destra 2 più taglia 100 molta attenzione frena sinistra 2 frena sinistra 2 in destra vai in destra 3 più in destra 2 più 2 più e occhio destra 3 rotta sporca terra in destra 4 in sinistra 2 più lunga sinistra 2 più lunga e al palo molta attenzione destra 2 taglia sgancia è questa è quella stronza 30 su dosso destra 4 chiude 3 albiri e poi chiude 2 taglia ghiaia palo qua 2 taglia ghiaia in sinistra 2 poco sterzo in destra 2 più apre 30 torna intorno sinistro rotto interno leva in destra 4 più in destra 2 più taglia poco 2 più taglia poco e video sinistro sali in destra 2 più in destra 2 più in sinistra 3 più apre 30 destra vai in torna antone sinistro torna antone sinistro lì entra la merda lì entra la merda lì entra gli occhi 100 vista sul dosso tormantone destro accenno sinistro accenno destro solito tormantone sinistro 50 in posta ritarda destra 3 più sfiora bene largo e dentro eh in destra 4 sfiora vai in destra vai e destra vai 50 accenno sinistro in destra 4 vai accenno sinistro in destra 4 vai dosso dritto voglio volare io fa destra 4 lunga 4 lunga boom ascolta ci ha dato 3 basso eh non ci credo ma non scherzare da 11 a 15 ciao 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 ciao